Per prima cosa la pappa, eh, se mi calmo un modo, lo trovo. Svegliati, dormire, donna. Lo senti, eh, il profumino dell'uomo. Eh, se è ancora piccola, ma già mi fai diventare un diavolo. Una santa? Che ho il sangue? Impiastrato sul dito, mi sono tagliata sulle tavole del pavimento. Oh! Ti sto facendo il sacco dal naso! Ma fai così. Non c'è sangue solo quando alza e resta. Mi scorre sul pulso, sulla mano. Ehi, ma non scontare la tua mammina! Perde sangue dal naso. Ora svegliati. Non smette, mi scorre sul braccio. Perde sangue. Una cosa che perde sangue. E' morta. Respira, respira, respira. Forza, dai, forza, porta. Respira, respira, forza. Respira, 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 dai. Forza, respira, respira. Guarda. Muoviti! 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 Devo portarla in cucina e bagnarla sotto l'acqua. Tornamela ai bambini! Zip! Ehi! Sì! Porto! Ehi! Sof! Pora! Grazie.